Fully Girl Ragazzi ho appena preso un pesce rosso E che non so che cazzo farci Il pesce rosso Il pesce rosso Non so cosa farci Come lo chiamiamo? Lo chiamo cheeseburger Che cazzo di me Si chiamerà cheeseburger il mio pesce rosso Sì, certo Sì Crispy McBacon È bellissimo Crispy Va bene Allora noi ne prendo un altro Il chiamato crispy McBacon Cheeseburger Ok ragazzi non si dè niente Ma sto per vedere a mia madre Che ho comprato cheeseburger Che non si vede Lei non sa che io torno a casa Con un pesce rosso E Daniele ovviamente Daniele riprenderà il tutto Seva bellissimo Non si dè niente comunque Una sega pronta Ciao cheeseburger Tomodacci Non stiamo scherzando Abbiamo veramente un pesce rosso qui dentro Vivo Un giorno vivo Forse è una parola grossa Sì dopo che ho guidato io Però di niente Ciao Tanto sta di sotto Vengo giù Vuoi vedere che cosa mi ha regalato Daniele? Chiude Canne Ciao Tanto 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 Sì pronta? Tanto Ceaseburger Stanno facendo fare le commissione Aiuto Sono circondato Abbiamo vinto cheeseburger Non ho fatto niente Non è colpa mia Cheeseburger Lo mettiamo nel laghetto ovviamente Che fai? No, in cavola Dio Che fai? Cheeseburger E adesso dove lo metti? Nel laghetto C'è la festa in paese Cheeseburger Cheeseburger Il pesce rosa Cheeseburger E' Dani che lo tiene così Abbiamo scoperto che le carpe se lo mangiano E quindi Dobbiamo tenerlo nel sacchetto Coraggio C'ho piaciato due pepe però Il pesce rosa Ciao Cheeseburger Una volta qua c'era l'insalata Una volta Ma c'è più a me Cheeseburger Come si rosa Come si rosa Come si rosa C'è più a me Ci sono Ma c'è più a me C'è più a me